Ciao a tutti ragazzi, sono qui solamente per dirvi che inizierò a fare dei video prevalentemente in arena piuttosto che in pubblica e in creativa. Sto giocando tanto in arena, il problema è che non posso registrare le parite complete, anche ieri ho droppato 16 bombe, avanti ieri con Genesis 18 bombe, quindi potrei caricare anche dei gameplay del genere, però li dovrei comunque prendere al replay. Ok, iscrivetemi qua sotto se siete interessati comunque a vedere dei gameplay del genere che ovviamente qualitativamente sono inferiori rispetto magari ai gameplay fatti direttamente registrati. E niente, quindi lasciate un bel like raga, ripeto fatemi sapere qua sotto con un commento, iscrivetevi se siete nuovi e ci becchiamo col solito montaggino. E schede. Che credino. E me. 2, 0, 1, 3. Scusate ritardo. Ha. Uncherino. Yeah. Mixer T. Vai. Sa che me ne fotte della sorte. Ho girato questa canna, frate bella forte. Paranoico, ossessionato, sto fatto di brutto. Ho paura di tutto, tranne che della morte. Nella notte la tachicardia, sta fatica è mia. Non c'è niente che mi salvi da sta bitarpia. Penso se non parto chiudo come la Fiat. La saliva va via, l'aria si fa stanzia. La parassiria via. Alla chiusura ermetica. Tra sto tracchi razzo la male, non tracchi predica. Adesso che faccio i numeri e tu ti chiedi perché. Se avevo tre in aritmetica, al tema dieci con dedica. Dieci dieci mi vedi, ci credi? Sto ancora in piedi. Fra. Lascia stare sta merda, non ci competi, fra. Fingi perché beh, sarebbe triste la tua verità. Ma ti insegue tipo Steadicam, tipo i veri fan. Tipo la coscienza sporca, tutti sulla stessa forca. Coi fra sulla stessa svolta, dividiamo mezza torta. Il mio rap sono i tuoi sogni, tipo scienza indotta. Resti dietro anche se corri e dai la terza botta. Haterproof ti ha squalificato. Detto fatto, classificato. Spacco e salgo di classi di grado. Tu hai ascoltato Escape e l'hai falsificato. Bessi rapper sfalgo doppio, sei terzi. Parlano di me ma io non sono né impressi. Tra di me puoi dire tutto e con me sei scherzi. Hai problemi di sviluppo ma non sei messi. Lirica incendiaria, aurea, accende le canne per combustione spontanea. Lirica incendiaria, aurea, accende le canne per combustione spontanea. Sento i pezzi di sti rappers mi sembra uno scherzo. Fanno il triplo dei miei soldi e non spaccano un terzo. Ora cambio sto pezzo, M spacca lo stesso. Stile doppio compresso, i beat lo scoppio come uno stesso. Fra M Cristo la croce, scrivo un merda, registro la voce. Corro veloce sul disco, quando arrivi fa un fisco. Corro veloce, spingo il flow nell'essere. Nessuno che può competere, pingo tutto di per te e me. Pingo tutto, federer. Questa traccia è un aperitivo ogni volta che entro mi dilungo. Per i fecchi nocivo scrivo a cuore aperto, chirurgo. Non fidarmi fra arrivo, primo lascio il deserto, ti sfugo. Non mi fate più pena, non salvo la scena, la distruggo. Prima prestazione, poi conti di là. Senza soluzione di continuità. Sono dappertutto, ubiquità. Fra mi batte soltanto la tua stupidità. M Questo è Fotti con sta merda, 2-0-1-3 Vai! Hater proof! C'è M Fra Questa è il singolo! Grazie a tutti